Where have all the flowers gone? Long time passing. Where have all the flowers gone? Long time ago. Where have all the flowers gone? Young girls have picked them everyone. When they will ever learn? When they will ever learn? Professore, buon pomeriggio. Ciao, con noi ovvero la nostra amica Alessia Merza aspettando Gigliola. Ben lieto, ben lieto. Grazie. Guarda che rimaniamo praticamente in argomento, perché era il 10 luglio del 69, sì, quando Gigliola Cinquetti a Senza Rete cantava questa canzone americana famosissima, Where All the Flowers Gone, dove sono andate a finire i fiori. Gigliola, il Senza Rete ne abbiamo parlato, ricordi, Auditorium di Napoli, l'organo a canne, grandi autori, Giorgio Calabrese, Pino Calvi, Enzo Trapani, hanno fatto la storia della televisione. Pensate, giovedì sera andava in onda questa roba d'estate, estate 69, 20 milioni di telespettatori, quando si studiava per fare trasmissioni del genere. Gigliola che fa? Prende una canzone americana, interpreta quelli che sono i gusti dei giovani di allora, del 69, estate 69, e non è più questa ragazza acqua e sapone, ma canta una canzone rivoluzionaria, una canzone che parla di libertà, che parla di diritti acquisiti, che parla di diritti delle donne da acquisire, dove sono andati a finire i fiori, quindi che parla di pace, attenzione, non pacifismo, pace è diverso, e quindi sono i giovani del 69, di quest'estate rigogliosa, questa canzone inventata nel 56 da Pete Seeger, è diventata un inno di quei giovani di allora, canzone che ha rappresentato perfettamente quella generazione, questa è Pete Seeger, e ce n'è un'altra che si accompagna a questa di Gigliola, cantata da tutti quanti i cantanti di allora, degli anni 60, qual è? We shall overcome, we shall overcome, we shall overcome someday. Oh, deep in my heart, I do believe we shall overcome someday. Vedi, bravi ragazzi, date corpo a dei sogni degli anni 60, nelle quali le donne cercavano di affermarsi. Avete visto queste belle fotografie di questa libertà cantata? We shall overcome, noi lo supereremo, andremo avanti. È un momento molto importante e particolare della storia del nostro paese e con le canzoni si possono ricostruire. Estate 69, Carmen Villani, io ti avevo promesso una cosa e l'ho mantenuta, Carmen Villani si presenta Senza Rete anche lei. Ho capito. Hai capito bene, perché è una canzone anche qui di una ragazza, Caterina, ribelle, rivoluzionaria, che lei continua a dire bada Caterina, quando è notte devi andare a letto, e lei dice ma come vado a letto, io voglio divertirmi, io voglio fare la mia vita di ragazza degli anni 60, bada Caterina, Carmen Villani. Anche nel 2024, professore. Punto. Eccola. Questo invece è un pezzo folle. Assolutamente. Assolutamente folle. Bada. Conoscete? Bada Caterina. Sì. Quando è notte. È un pezzo di Trovaglione. Che fa così. Con questa luna, con questo mare non si può. Quando si fa notte, sì lo so, bada Caterina, deve andare a letto. Oh no, testa, yeah, oh yeah, bada Caterina, te l'avevo promesso del Grazie. Resto, no? Beh, ma poi sembrano canzoni superficiali, a parte che la firma Armando Trovaglioli è Migliacci, quindi così. Non è... Era la colonna sonora di un film che si chiamava Adulterio all'italiana, era un po' la presa in giro di Divorzio all'italiana, dove c'era un'altra Caterina, Caterina Spacca e Nino Manfredi. Sembrano cose semplici, superficiali, no, è la voglia di ribellarsi,
e la voglia di liberarsi, però senza violenza. L'abbiamo detto sempre, non violenza. E così si è andata avanti con le idee, al limite dicendo dei no. No, non vado a letto presto, voglio fare tardi, c'è una bella luna, c'è un sole, c'è un fidanzato che mi corteggia e così via. Da Caterina in Caterina, siamo passati Caterina, Bada Caterina, Caterina Spack, Caterina Caselli. Ma che mito! Dai, Caterina, che mito! Vedi, ti ho detto, Caterina, io sai, tu mi parli, io ti ascolto. Ma non è vero, tutto questo è per Gioia Cinquetti, che è una vera ribelle e sta per entrare. Certo, ma... Non la girare su di me, professore, no, siamo che non ti credo. No, siamo partiti da lei. Dice, siccome lei si ha l'immagine della ragazza acqua e sapone, prima abbiamo detto no, ha rotto degli schemi anche lei. E l'abbiamo visto, così giovane. Ecco, un'altra protagonista di quegli anni, di questi anni in cui l'estate del 69, anche questa estate del 69, lei si presenta a Senzarete, non più con il casco d'oro, se lo mette e suona il contrabbasso, perché lei suonava perfettamente il contrabbasso. E cosa fa? Dice, ma in fin dei conti, chi ha detto che le bugie sono gravi? A volte le bugie servono, per cui I'm believer, io sono bugiarda, quando serve sono bugiarda. E quindi, partendo da Gioia Cinquetti, con le speranze degli anni 60, partendo, passando per Bada Caterina, I'm believer, sono bugiarda. Io non ci credo che tu sia bugiarda. E siamo invece... Magari lo fosse. Dai, dai. E vi lascio con questa, Alessia e Caterina. Grazie, troppo. Se guardo te...